hello my friends ho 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 hava new year hava new year 20 acting acting salve amiche ed amici qui il vostro senten chan chris io senten chan wish you to have a new year day care amiche ed amici qui il vostro senten chan con un freddo pazzesco mi raccomando mi raccomando non lasciate di seguirmi aiutatemi a superare la quota mille iscritti per l'anno che viene già ci manca poco all'anno che viene questione di questione di due giorni perché oggi 29 30 31 e fra tre giorni e il primo gennaio mi raccomando fate iscrivere amici ed amiche al mio canale azionate la campanella per le novità e iscrivetevi al canale fate iscrivere amici e iscrivetevi please help me to reach the thousand followers so i will monetize the chart of my live streaming pli subscript to my channel help me to reach the thousand subscriptions allora buon natale a tutti felice feste anzi il natale passato e non lo cancellerò questa papera buon natale buon anno nuovo a tutti e tutti felici feste mi raccomando forse prima del 6 gennaio forse prima della befana farò un video non lasciate di seguirmi a new year's day ho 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 happy new year's day felice buon anno nuovo a tutte e tutti ciao dal vostro santo e can